O bizzettina, rosa e chitarrina, che ci accorgono qui la mattina, è settembre e noi tosco andiamo, o del Valle Transumanti siamo. Oggi, al patto della bizzettina, le cloniste brillano in pedrina, con il vinello del nostro mamma, che non la smettono di riciclare. Svolazza bene le pupille in su e Angela Prato ci fa tutto. Per una neofigine, tutta virosa questa che era, frizzante, torta e taghetto usata. E il bigger resto, cosa cucinerà? Di certo una ghiotta specializzata, in una spiaggia tutta fumante, la cittadina, molto sensuale e l'aggiatta. Allora noi, degli impeggio libertari, partiamo con la pizza dei corsari, la gualla si poppa a coda mazza, in un menù si ha l'altra mazza. La cunso mostra la sua vineria, pedro uccente, merlò, stipendia. Parla di benessere e di biodiversità, una somma e di lunghe. E a proposito di nostri buon vino, ricordo a tutti il valerio cesarini, che buona salute, il papo raccetto, con il cibo sano e con il stesso alla vita. Grazie. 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 Grazie.